Grazie perché lo dite col cuore, perché io canto con il cuore, scrivo e compongo con il cuore, perché io amo molto la Calabria, sento da quello che mi arriva che l'amate molto anche voi. Viva la Calabria! Chiudiamo con una tarantella scritta proprio in risposta ad Antonello Venditti, a tutte quelle persone che pensano che la Calabria sia una terra inutile. A noi calabresi ci chiamano briganti, ma loro non si guardano in faccia. Loro sono una malagenti come Giuda. Dicono che la Calabria non vale a niente, ma forse sono ciechi e non vedono il sole, il cielo, il mare, le montagne, i fichi d'India, i fichi, i melograni, il bergamotto. Nessuno ha queste cose. Dicono che la Calabria non vale niente, che i calabresi sono ignoranti, ma i calli sulle mani sono segni di rispetto. Dicono che la Calabria non vale niente, ma qui in Calabria è nato il pensiero, la filosofia, la politica, l'idea della democrazia e della partecipazione. Qui è nata la matematica, il teorema di Pitagora, Cassiodoro, Leonzio Pilato, che fu il maestro di Petrarca e Boccaccio, Tommaso Campanella, che scrisse La città del sole, Bernardino Telesio, che osservò e scoprì tante cose del mondo stellato, il Mattia Preti, grande pittore, Mimmo Rotella, Renato Dulbè. Dicono che noi siamo briganti, ma loro chi saranno mai? Se hanno seppellito a Crotone i veleni e la gente sta morendo di tumore, se hanno seppellito vicino al fiume Oliva e tutta la zona diamantea è inquinata, hanno seppellito sul Monte Limina i veleni, i bambini si stanno ammalando di leucemia e linfoma di Hodgkin, hanno affondato le navi nel nostro mar Mediterraneo pieno di rifiuti tossici. L'Attarico, 10 giorni fa un pentito ha confermato che 20 anni fa sono stati seppelliti proprio lì, quintali e quintali di scorie. Bene, queste scorie le hanno prodotte le industrie del nord, le industrie dell'Europa, e hanno utilizzato la Calabria come spazzatura dell'Occidente e la vogliono uccidere. Dicono che in Calabria c'è la mafia e che la mafia più potente è proprio qua. Ma la forza che la mafia calabrese ha cresciuto è perché loro là, di nascosto, si sono incontrati, sono scesi a patti e si sono spartiti i soldi e il potere. Noi calabresi onesti, siamo una gran brava gente, non siamo briganti, ma siamo briganti per resistere alle ingiustizie che non siamo più disposti a sopportare. Se noi siamo briganti, voi cositi, c'è una mala gente come un Giuda, a vita faccia perdere mani lordi, de sangue e de veleni in quantità, a vita faccia perdere mani lordi, de sangue e de veleni in quantità. Diciti che Calabria è un valanenta, ma forse si ti orbi e non vi diti, un mare o cellulare a chi profuma, a noi di unidezza in quantità, un mare o cellulare a chi profuma, a noi di unidezza in quantità. Calabria un balanenta, dicite calabrisi che ignoranti, i gatti supremani sul rispetto e fatica con una dignità, i gatti supremani sul rispetto e fatica con una dignità. Dicite che Calabria un balanenta, ma cane sciu pensare l'Occidente, filosofi, scienziati, alletterati, Calabria culla della civiltà, filosofi, scienziati e letterati, Calabria culla della civiltà.
voi siete politicanti, brava gente, quando parlate tutto sembra giusto, ma a casa succedendo un disastro. Quando parlate tutto sembra giusto, ma a casa succedendo un disastro. La gente che sa male muore presto, dall'acqua di Lumara non ramira, do fiume non potremo più vivere, l'azzurri degli ciuri sparirà. Do fiume non potremo più vivere, l'azzurri degli ciuri sparirà. Calabria c'è la mafia più potente proprio là, ma poi in talo segreto vi ungiti, ma vi spartiti sordi a potestà, ma poi in talo segreto vi ungiti, ma vi spartiti sordi a potestà. Se noi siamo briganti, voi cositi, c'è una mala gente come Giuda, la vita faccia barre ma gli ordi, de sangue e de veleni in quantità. La vita faccia battere mani lordi, de sangue e de veleni in quantità. Al violoncello e lira calabrese Federica Santoro. Alla zampogna, al tamburello, all'organetto e agli zufoli Francesco Marrara. Alle percussioni e tamburello Danilo Scopelliti. Alla fisarmonica Vittorio Romeo. Fisico. Straordinaria voce Manuela Romeo. Direttore musicale, paziente musicista Salvatore Familiari. Francesca Pristina. Se noi siamo briganti voi cositi, c'è una mala gente come Giuda,